buona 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 Grazie a tutti. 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 Intentiamo arrivare al hotel. Grazie a tutti. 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 Es que ahora van a coger posición guay, tío. Sì, sì, caro. Sì, sì, caro. Sì, sì, caro. Sì, sì, caro. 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 Sì. Sì, caro. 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 Carola��, carre, carre. Sì, cari. Buonissima Entraste tu per la altra Buonissima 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.